Alba Chiara Beach Alba Chiara Beach Stabilimento balneare a Isola Verde Il paradiso può attendere Comodo parcheggio gratuito per i clienti Offriamo noleggio di lettini e ombrelloni È presente un bar-ristorante Per gustare piatti di pesce o gustosi snack Alba Chiara Beach si trova in via Lungobrenta 40 A Isola Verde, Venezia Info al 348 657 56 29 È chiara come un'alba Sei fresca come l'aria